Il Parlamento. L'attualità politica dalla viva voce di deputati e senatori. Va ora in onda La belva civile. Mai arrendersi davanti alle cose che si possono cambiare. Il punto della settimana con Nicola Ottaviani. Perché la belva e perché soprattutto la belva civile? Perché ogni cittadino davanti alle ingiustizie, davanti alla politica intesa come vecchia maniera, davanti all'insicurezza, davanti alla richiesta di servizi dello Stato o davanti ad una tassazione iniqua, si sente davvero una belva. E allora la reazione quale dovrebbe essere? Quella di occupare le strade, le autostrade o le stazioni o incendiare le autovetture delle forze dell'ordine come vorrebbe fare una certa sinistra per paralizzare il paese, per portarlo magari nel caos? Assolutamente no. La reazione, quella composta, quella sana e soprattutto intelligente, ma anche ferma e qualificata, è quella di portare avanti le riforme nel nostro paese e nelle nostre istituzioni. Vediamo come. With holly trees, mistletoe and snowmen. Long ago a star shone in Bethlehem. The wise gave their gifts to follow him. As a carol sings out for peace on this very night, bells ring out, rejoice this time. Rum, dum, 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 Feliz day. Rum, dum, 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 Goodwill to all the needy ones. May the seeds of peace reward them. As a candle burns bright on this very night, bells ring out, rejoice this time. Rum, dum, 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 Feliz day. Rum, dum, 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 I hear Christmas, hear Christmas angels sing. Bring hope and joy, peace and gladness. I hear the Christmas angels sing. Questa settimana ci occupiamo del piatto forte. Il piatto forte è costituito dalla legge di manovra finanziaria per il 2026, manovra che si sta chiudendo con grandi obiettivi e grandi risultati ancora una volta centrati da parte del centrodestra, in particolare dalla Lega. E quindi andiamo a vedere quello che è il dettaglio della manovra. Il Fondo Sanitario Nazionale, per quanto riguarda l'assistenza di quelli che sono i nostri cittadini,
avuto un incremento di ulteriori 2,5 miliardi per i prossimi 3 anni, quindi un totale di 7 miliardi e mezzo che vanno ad aggiungersi ai 5 miliardi della manovra stanziata in precedenza. Stiamo parlando quindi di oltre 12 miliardi di euro in 4 anni, che evidenziano come ci sia stato un grosso cambiamento di rotta da parte del Paese nell'assistenza sanitaria, ma soprattutto nella effettività della garanzia del diritto alla salute, che non poteva essere rimesso solo nella disponibilità di pochi in danno di quella che poi era la stragrande maggioranza di coloro che poi pagano le tasse, pagano i tributi e vogliono vedere, indipendentemente dalla regione di residenza, quello che è l'utilizzo di quei fondi da parte delle aziende sanitarie locali e soprattutto da parte di quelli che sono i singoli governi regionali. È stato poi confermato quello che è lo stanziamento per tutto il 2026 dell'APE sociale, quindi ci sarà la disponibilità di importi fino a 1.500 euro per i disoccupati, per i caregiver, per gli invalidi e per le altre categorie fragili, che avranno la possibilità di sperimentare direttamente quello che è il principio della sussidiarietà, ossia l'intervento dello Stato ci deve essere necessariamente, obbligatoriamente, laddove il cittadino non è autosufficiente, non è davvero autonomo sotto il punto di vista fisico, economico e sociale, perché in questo modo si realizza quello che è il concetto della coesione sociale, che è cosa diversa però dal portare avanti reddito di cittadinanza a go-go e soprattutto in modo indifferenziato, perché chi ha la possibilità di lavorare, chi ha la fortuna di essere assunto all'interno di un'impresa, indipendentemente poi dal fatto che il contratto sia a tempo determinato o indeterminato, è giusto che utilizzi le risorse private mettendosi a disposizione con le proprie braccia e non attendendo che magari ci sia lo Stato che intervenga in modo necessariamente sostitutivo. Per quanto riguarda poi gli investimenti a favore delle imprese, ecco, abbiamo ulteriori 4 miliardi di euro che vengono messi a disposizione per quanto riguarda gli interventi di carattere infrastrutturale, quindi per il miglioramento di quella che è la qualità e la tipologia di quello che è l'assetto di ogni singola azienda, di quello che è l'assetto di ogni singola industria, con la possibilità di arrivare a detrarre e dedurre sotto il punto di vista dei costi gli investimenti. Quindi si produce in questo modo un duplice effetto, un duplice risultato. Il sistema industriale si va a riqualificare, si va a rinnovare. Gli industriali hanno la possibilità con le loro imprese di arrivare alla deduzione di quelli che sono i costi positivi che in realtà corrispondono agli investimenti, e quindi va avanti quello che è il paese reale rispetto a quello che è il paese virtuale che durante la sinistra veniva prediletto e portato avanti. Per quanto riguarda il bonus casa, anche in questo caso viene confermato pari al 50%, perché riteniamo che chi debba investire soprattutto sulla prima casa lo debba fare potendo spalmare nel corso degli anni quello che è un contributo di recupero in termini di crediti d'imposta, quindi il 50% per la prima casa, il 30% per la seconda casa. Vi è poi un ulteriore investimento che viene effettuato da parte dello Stato sulla ZES, la zona economica unica speciale per il Mezzogiorno, arrivando a 3,5 miliardi di euro. Significa portare avanti anche in questo caso una sorta di nuovo piano Marshall per quanto riguarda il sud del paese, per quanto riguarda le imprese che dall'Umbria alle Marche e speriamo che il Lazio venga inserito da qui a breve all'interno di questa zona economica speciale, per arrivare fino alla Calabria e fino alla Sicilia, perché è giusto che le imprese che vogliano migliorare quelli che sono i propri investimenti ed agganciarsi a quella che è la locomotiva dell'Europa lo possano fare a parità di condizioni, ma soprattutto mettendosi in gioco direttamente. E per quanto riguarda le famiglie, dicevamo prima che ancora una volta lo Stato ha cercato di essere vicino a quelli che sono gli stessi genitori separati o le mamme lavoratrici o coloro che hanno a che fare con l'acquisto dei libri scolastici, e in questo caso vengono stanziate ulteriori risorse in ordine a quella che è la solidarietà sociale, ma soprattutto la valorizzazione del quoziente delle famiglie, quindi il quoziente familiare che deve essere preso come punto di riferimento. Per passare poi a quella che è la questione delle banche e delle assicurazioni, il contributo totale nei prossimi 3 anni da parte di banche e assicurazioni a favore delle finanziarie dello Stato, quindi non soltanto quella del 2026, ma quella 2027-2028, ammonterà a circa 12 miliardi di euro. Come si fa? Molto semplice.
una parte di queste risorse vengono stanziate direttamente con una sorta di prelievo concordato volontario, la restante parte dell'importo viene stanziata attraverso la tassazione pari al 26% di quelli che sono in realtà i profili delle riserve che erano state accantonate per scelta del governo e quindi per scelta del Parlamento fino a qualche tempo fa. Quelle riserve vengono liberate e vengono assegnate a favore degli azionisti, i quali azionisti è chiaro che pagando il contributo del 26% su quelli che sono redditi da capital gain, così li possiamo definire in senso lato, quei redditi vanno ad assommarsi alle altre risorse che entrano dal settore della finanza privata, dal settore della finanza che riguarda sia banche che assicurazioni, e quindi alla fine si vanno a centrare due obiettivi e due interessi: quello degli azionisti da una parte e quello di coloro che, non essendo titolari di quote di banche o di grandi compagnie di assicurazioni, comunque hanno diritto ad una redistribuzione di quelli che sono utili notevolissimi che probabilmente per meriti non diretti da parte del sistema bancario, ma per un gioco valutario monetario di carattere internazionale, sono stati acquisiti da parte dei grandi finanzieri internazionali nel corso degli ultimi anni. In ordine poi a quella che è l'altra grande battaglia che la Lega è riuscita a centrare, ossia la riduzione di quella che è l'aliquota media, quindi l'aliquota di centro, dal 35 al 33% per i redditi fino a 50.000 euro, ecco, in questo caso quel 2% di risparmio va ad alimentare i consumi degli italiani. Stiamo parlando di una platea molto ampia, un costo dell'operazione di questo tipo che si aggira attorno ai 9 miliardi, se pensiamo che siamo davanti ad una manovra complessiva di 18 miliardi e mezzo che arriverà a 20 a seguito di quelli che sono stati gli sforamenti, le integrazioni degli ultimi giorni, delle ultime ore. Ebbene, se un terzo, se non addirittura un mezzo di tutta la manovra viene ad essere acquisita, assorbita da quelle che sono le risorse stanziate a favore della riduzione della tassazione media degli italiani, significa che allora si cerca di ricostruire quello che è un rapporto tra il contribuente e lo Stato, un rapporto che va nella direzione della tranquillità, della serenità e non della mera oppressione unilaterale dall'alto, come spesso è accaduto in passato, perché ricordiamo tutti quando il buon Prodi diceva ma è bellissimo e meraviglioso pagare le tasse. Sì, ci mancherebbe altro, soprattutto se magari questo riferimento non può essere imputato a chi guadagnava diverse decine di migliaia di euro, centinaia di migliaia di euro, anche grazie a quello che poteva essere quello che riguardava il suo ruolo pubblico come grande consulente di Stato, ma dobbiamo riferirci a quelli che sono i redditi ordinari, normali di tutta la popolazione, che è ben contenta di pagare le tasse, ma quando le tasse sono in equilibrio rispetto a quello che si può dare e rispetto ai servizi che poi vengono erogati da parte dello Stato stesso. L'ultima considerazione riguarda lo stanziamento che nel corso dei prossimi anni di fatto arriverà a circa 12 miliardi di euro per quanto riguarda la difesa. Ecco, la difesa del paese non deve essere difesa, come dice la Lega, soltanto rispetto a quelli che possono essere dei potenziali o magari fantasiosi investitori, invasori che provengono dall'altra parte del pianeta. No, per difesa dobbiamo intendere innanzitutto quella che è la difesa interna, quindi la difesa in termini di sicurezza, difesa delle strade, delle piazze, difesa delle mamme, delle donne che molto spesso si trovano da sole a fronteggiare quelli che sono fenomeni di malavita, per reati di carattere prediale, per reati anche minuti, ma che incidono sulla sicurezza e sulla tranquillità dell'intero nucleo familiare. Detto questo, è chiaro che lo stanziamento che noi abbiamo chiesto a favore delle forze dell'ordine, a favore di coloro che mantengono alto e che devono tenere alto per il futuro il livello della sicurezza, è uno stanziamento assolutamente obbligatorio e possiamo dire benedetto. A fronte di questo stanziamento, a fianco a questo stanziamento, il governo e soprattutto gli altri alleati di governo hanno chiesto e preteso che ci fosse un ulteriore stanziamento per quanto riguarda la difesa dall'esterno, e ben venga, e però rendiamoci conto del fatto che la difesa dall'esterno non può essere una difesa nei confronti degli alieni, non può essere una difesa nei confronti dei marziani che molto difficilmente verranno a sbarcare sulle nostre coste, mentre sulle nostre coste è necessario continuare a incidere per garantire che chi sia irregolare, chi voglia entrare con la forza, con la violenza
di fatto soppiantando quelle che sono le norme del nostro ordinamento, non solo non lo possa fare, ma venga anche respinto e riportato nei paesi di provenienza, dove molto spesso purtroppo queste stesse persone sono sottoposte, sono soggette a quelli che sono non i crimini internazionali, ma ai crimini del mercanteggiare da parte di coloro che, legati anche ad alcune organizzazioni non governative, le cosiddette ONG, in qualche modo riescono a speculare su quelle che sono le disavventure altrui. Quindi, morale, amici, ci salutiamo, perché la settimana inizia con quella che è la manovra finanziaria, andrà avanti anche sotto quello che è l'albero, con la passione che ci contraddistingue per quanto riguarda commentare quelle che sono le attività della Lega, ma certo, ancora una volta, la Lega continuerà a portare avanti la propria attività, che è quella della realizzazione dell'interesse pubblico di tutti gli italiani, con un occhio al Santo Natale e con un occhio al nuovo anno, che riteniamo tutti possa essere ancora migliore rispetto a quello precedente. Auguri a tutti. Avete ascoltato La belva civile.